Nonno, devi mangiare o... Che ti prende? Nonno! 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 Seed! Nonno, avevi promesso che non mi avresti lasciata! Nonno, rispondi! Dibi che è tutto uno scherzo! Nonno! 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 Locke, la mia vita non ha più un senso. Grazie a tutti. Oh, sei stato tu a prenderti cura di me? E come mai? Io ho già abbandonato ogni speranza. Questa bandana? Non può essere! Ehi uccellino, da dove vieni? La persona che ti ha fasciato la ferita è ancora viva. Ti prego, dimmelo! È vivo lo che è vivo.